5, 3, 2, 1, destra 4, allarga 20, destra 2 chiude, gira gira, 30, sinistra 4, 50, destra 5 chiude, tieni, 20, tornatone a sinistro apre, 50, sinistra 5, 50, destra 2 meno, no, 80, occhio, lo setto, in destra 2 più chiude, terzi ora sinistra 5, in destra 3 chiude lunga corda, lunga corda, 20, sinistra 3, poi allarga, in sinistra 2 chiude molto buco, chiude molto buco, 50 vista, sinistra a destra 5 doppia, doppia, in allarga destra 4, no, sinistra a destra 5 chiude, sì, ancora 20, stacca e anticipa, sinistra 3 e poi allarga, 30, sinistra 4 chiude vai, 100 mossi, 100 mossi, prima la chicane, poi sinistra 4 tieni, 80, no, sinistra 5 doppia, 80, ai cartelli, sinistra 6, 100 a vista, destra 5, 3 tempi chiude, attenzione che prima è un po' scappata, 30, destra 5 chiude, no, per sinistra 4 chiude, tieni, doppia, chiude, tieni, doppia, ancora 20, destra 3 chiude, 2, 100, occhio, chicane, entra a destra, entra a destra, 100, sinistra 4, allarga, in sinistra 3 chiude, no, chiude, no, no, 30, destra 5, 30, occhio destra 3, chiude 2 piano, 20, destra 2 chiude, per sinistra 2 dentro, 30, lo setto in destra 2 dentro, 50 sinistri, destra 4 chiude, 3 tempi, chiude, sfiora, no, no, 30, e occhio sinistra 3 chiude 2, no, 50, anticipa destra a sinistra 3, e poi allarga 30, tornate sinistro chiude, no, Dio bello, dai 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 dai, destra 4, per sinistra a destra 4, per anticipa, per anticipa, sinistra a destra 4 chiude, controllale, sinistra 5, in ritardo a destra 5 chiude 3, no, ritardo a destra 5 chiude 3, no, per anticipa a sinistra 3, e poi allarga 30, sinistra 3 chiude, tieni, no, anticipa a destra 4 lunga, è bucata male, per anticipa a sinistra 3 più sudosso vai, piano le 3, cento a vista, sinistra 5, in destra 4 chiude 3, tieni, chiude 3, chiude, 3 chiude, intornante destro, 20, ritardo a destra 2 dentro, per sinistra 4 allarga, in sinistra 3 chiude, tieni, 3 chiude, tieni, in destra 2 chiude, 20, sinistra 3, meno taglia 30, tornante sinistro, attenzione al tornante sinistro, 20, ritardo a destra 3 chiude, tieni, per sinistra 4 lunga, 4 lunga 30, tornante destro, dai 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 dai, tornante destro, allarga, destra 4, tieni, in tornante sinistro chiude, no, attenzione al tornante sinistro, 30, sinistra 5 allarga, per sinistra 3 chiude 2, siamo troppo distanti, 3 chiude 2, 10, destra 2 meno meno, 50, sinistra 4 lungo tieni, intornante destro, intornante destro, 20, sinistra 4 chiude 3, tieni, per destra 3 chiude, sinistra 4, forza, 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 20, 21, 22, 5, che abbiamo perso 30 secondi.